praticamente dalla fine, invece di iniziare dall'inizio. Abbiamo fatto subito un CD, abbiamo fatto un paio di mesi di prove e ci siamo lanciati, abbiamo fatto una raccolta di brani tradizionali. Poi da lì abbiamo iniziato, diciamo che è stato un percorso di studio. Abbiamo un po' studiato la musica sarda e radici, diciamo, dal canto IMI alla corsicana. Grazie alla conoscenza grazie, di Radio Sant'Elena e il conduttore grazie a Radio Sant'Elena che ci ha comunque Agostino ci ha instradato e ci ha anche fatto capire tante cose di come funzionano le dinamiche nella musica sarda, ed è abbastanza complicata la storia. Quindi poi abbiamo fatto un secondo CD di brani nostri con 2 sole cover, Canto in Re e Non Posso Riposare. E poi abbiamo fatto l'inno a Cagliari, che dopo vi faremo sentire, che ha portato bene perché dal momento che l'abbiamo pubblicato il Cagliari l'anno scorso ha avuto un bel lancio verso la salvezza, quindi speriamo porti bene anche quest'anno. E adesso il quarto sarà a dicembre con brani nostri, esclusivamente brani nostri, sempre unplugged. Buon divertimento, e questo è uno dei brani che farà parte di questa raccolta, S'ultima Luve Sabie, che tratta i temi scottanti dell'immigrazione. Chi è questa? E a